Fa bene anche a me, insomma, ogni tanto un bagno di umiltà fa bene a tutti, specialmente a chi riveste certi ruoli. Se sto a casa troppo tempo poi mia moglie inizia a avere le scatole piene di vedere insomma, un leone in gabbia che gira per casa, diventa un po' fastidioso e la capisco. Quando i sindaci lavorano veramente per il territorio. Mattinata da giardinieri per il sindaco sospeso di Cortina Andrea Franceschi e primo cittadino di Calalzo Luca De Carlo. Decespugliatore alla mano hanno ripulito l'area di Pracciadelan e poi la strada che porta alla Casa della Gioventù. In teoria io sarei il datore di lavoro, quindi dovrei dedicarmi a dargli ordini. Però prima ci ho provato e non è proprio farina da far ostie, direbbero i vecchi. No, è bravissimo, anzi, è un caterpillar, bisognerebbe fermarlo. Per Franceschi, che ha lavorato a titolo gratuito, è stata l'occasione per occupare una delle tante lunghe giornate di esilio da Cortina. Una giornata in cui credo due sindaci dimostrano di essere capaci di rimboccarsi le maniche e di fare anche i lavori più semplici, più a contatto con la natura come la cura del territorio. Il fatto che io sia a Calalzo non è casuale, perché comunque vengo da un collega, da un amico che mi è stato molto vicino anche nella fase difficile che ho vissuto negli ultimi mesi. De Carlo è stato infatti tra i primi a offrire alloggio a Franceschi dopo il divieto di dimora a Cortina. I due sindaci non sono nuove iniziative simili. La scorsa estate fecero i camerieri nella festa di Piazza Calalzo. I camerieri li rifaremo il 7 d'agosto intanto, perché rifacciamo l'edizione della cena popolare. Andrea mi ha detto che c'è. Faremo un po' tutto quello che capita, insomma. Adesso c'è anche l'orto da fare. Volevo vedere se è forte anche a fare il contadino. Mi piacerebbe. L'ho portato anche a vedere le mie pecore. Sembrava interessato anche alla zootecnica. Adesso vediamo quante cose gli diamo da fare. Cameriere, giardiniere, agricoltore, ma ora anche scrittore. Il libro di Andrea Franceschi uscirà la prossima settimana e promette di raccontare in tutti i suoi aspetti, retroscena e polemiche comprese, i suoi 6 anni da sindaco. Intanto il sindaco sospeso guarda da fuori il suo paese e il lavoro della sua squadra. Mentre noi oggi siamo qui a tagliare i prati, i miei colleghi sono in consiglio comunale per approvare il PAT, il nuovo piano di assetto del territorio che sostituisce il vecchio piano regolatore, quindi lo strumento con cui si pianifica la Cortina dei prossimi 20 anni. So che lo stanno facendo nel migliore dei modi, io col pensiero, col cuore sono lì con loro, mi piacerebbe essere lì a dare il mio contributo, ma insomma so che Cortina è in buone mani e io sono molto tranquillo, insomma, sapendo chi è al comando in questo momento.